Oggi bimbi vi farò entrare un po' nel mio piccolo mondo. Questa è la mia bimba grande, si chiama Elodie. Lei è la sua figlia e lui è il suo babbo, lo sapete bimbi? E' un po' picchiatello, fa delle gare che durano anche nove ore. Nuota, pedala e poi corre. E' il nostro Ironman. Qui invece tengo alcuni dei libri che vi sto leggendo. E oggi ho scelto per voi questo. Gatto nero, gatta bianca. Gatto nero, gatta bianca. Gatto nero è un gattone tutto nero. Ha la schiena nera, la panza nera, le zampe nere. E' nero dalla punta delle orecchie alla punta della coda. Gatta bianca è una gattona tuta bianca. Ha la schiena bianca, la panza bianca, le zampe bianche. E' bianca dalla punta delle orecchie alla punta della coda. Gatto nero esce solo di giorno. Gli piace osservare le rondini. Gatta bianca esce solo di notte. Le piace contemplare le stelle. Spesso un gatto nero chiacchiera con Merlo. Chissà cosa si vede in cielo di notte. Non lo sa. Di notte dormo nel mio nido, risponde Merlo. Aspetta che venga scuro. E poi vai a fare un giro. Gatta bianca, invece, chiacchiera con Civetta. Chissà cosa si vede in cielo di giorno. Non lo sa. Di giorno dormo nel mio nido, risponde Civetta. Aspetta che venga chiaro. E poi fai un giro. Gatto nero segue il consiglio di Merlo e si intermina verso la notte. Ciao, gatto nero! Gatta bianca, a sua volta, segue il consiglio di Civetta e si incammina verso il giorno. Ciao, gatto bianca! Così, gatto nero e gatto bianca si incontrano. Vado a vedere come il buio, dice gatto nero. Vuoi venire con me? Vado a vedere come la luce, dice gatta bianca. Vuoi venire con me? Prima gatto bianca accompagna gatto nero a conoscere la notte. Seguimi, gli dice. Poi gatto nero accompagna gatto bianca a conoscere il giorno. Seguimi, le dice. La notte è piena di sorprese. Guarda le luzzole. Anche il giorno è pieno di sorprese. Guarda le mosche. Gatto nero porta a gatto bianca i regali più belli del mattino. Margherite, farfalle e colombine. E gatto bianca porta a gatto nero i regali più belli della sera. Topi, bisce e pipistrelli. Giorno e notte. Gatto nero e gatto bianca sono inseparabili. Così inseparabili che fanno uno, due, tre, quattro, cinque, sei gattini. Ma di che colore sono? Aranzoni! Ciao bimbi, a domani!